RECIDO! Guarda! Guarda! Sono arrivata a una festa! Splendido! Questo è splendido! Ma ti devo dire una cosa, verrai con me? Non sono mai stato a una festa! Vero con te! Certo che conosco le feste! FESTA! FESTA! Un momento! E se è una festa elegante dobbiamo essere prontissimi! Vero mio! Non mi credi che conosco le feste! Lui conosce le feste! Sono fantasiose! Molto, molto, siose! FESTA! FESTA! Aspetta un momento! E se fosse una festa in piscina? Una festa in piscina! Fantasiosa! Dobbiamo essere pronti! Perché non conosco le feste! Lui conosce le feste! Come questo! FESTA! Che faremo il tuffo! FESTA! FESTA! Un momento! Dimentica una cosa! E se fosse una festa in maschera? FESTA in fantasiose costume in piscina? Sì! Dobbiamo essere pronti! Perché non ci siamo feste! Ora abbiamo una festa? Siamo prontissimi! Beh! Questa sì che è una sorpresa! Adesso conosci le feste! FESTA! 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 FESTA!